Vi dovrei... No! All'interno del Cerecchio sarete al sicuro! Ho perduto Lucy! Non vi lascerò a lui! Siete le puttane di Satana! Già puoi venire in noi! Questo spazio è sacro! Filma di qua! Noi so che ci impacano! In nome di Dio! Abbandonate questo luogo! Quello vuol dire come di Cristo! No! No! Gritto di maledita! Non! Lo so che è possibile! Nelio! No! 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 Flirio! No! DRAKUA! DRAKUA! Ti sento. Sei vicina. Amor mio. Sono in gara con il tramonto. Potrebbe essere tardi per fermarlo. Miina! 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 Sì, sì, sì! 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 Sì! Sì, sì! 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 Sì, sì! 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 Sì!